wanga kullu ko kala ma yuhibbuhullah ko Allah mo yiɗi wa yardahu e wela kassalatu no juddene wa zakatu e zakka wal hajju e hajju gongol e horugo lewru sumre. Après mi addani kalimata baji dinani salah sukkoli tati al-islam al-iman e al-ihsan. Al-islam ko al-islam ko wotiningol Allah e al-iman ko gollugol kala ko Allah miɗiɗo o wela e gondingol mo e al-insan moƴƴingol nde rewa Allah an rewamo way si a rentimo. Si a rentamo si an andi aɗa siɗɗa miiji a rentamo kono kanko mo rentuma kala golle ko waɗa. Allora, quello che provi verso Dio, la tua credenza nei confronti di Allah, è quello che devi fare. Il primo è Islam, quindi pregare Dio, essere consapevole di quello che fai. Al-Iman, credere in quello che fai, senza mai dubitare di Dio, sapere che è sempre vicino a te. Al-Ihsan, che quando credi a Dio, quando preghi in Dio, chiedi aiuto a Lui, devi sempre sapere che è davanti a te, che ti osserva sempre. E se a volte non credi, cioè pensa che non ti guardi, invece non è così, ti osserva sempre. Suratul Takasur Makkiyatun Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim summa latarawunnaha 'ainal yaqin summa latus'alunna